Grazie, ragazzi. Sarà per un'altra volta. Salve, Massigliese. Che ne diresti di continuare con me? Con piacere, Asso. Sto cominciando a scaldarmi. Tra poco avrai freddo. Perché? Ti lascerò in mutande. Vedo che sei ben fornito. Comincio sempre con gli spiccioli. Carte nuove. È la partita del secolo. Asso è forte. Secondo me, Asso questa volta non ce la fa. Tu sei matto. Te lo dico io, te lo dico. Cento mila su Asso. D'accordo. A quanto è dato? Alla pari. Trento mila sul Massigliese. Cento mila su Asso. Quanto? Cento mila. Cento va bene. A me cinque mila sul Massigliese. Trento mila. Tu, barista, una birra. Te la prendi da te e io mi vedo la partita. Quanta mila su Asso. Quanta mila su Asso. E vince Asso. Ah, per me vince il Massigliese. Sei matto. Asso è il più forte. Quanta mila su Asso. Se permetti do una mischiatina anch'io. Quanta mila su Asso. Apro. Ci sto. Quante carte? Una. E tu? Servito. Paola al servito. Un cipino. Tutto quello che hai davanti. Tutto quello che ho, più un telefono. Ma chi è a quest'ora, proprio mentre stavo sognando la mia Enrichetta? Pronto? Pronto, parlo con Luigi Morgan, il proprietario della banca? Sì, chi parla? Ah, sei tu, caro Luigi, come stai? Sì, ma chi parla? Sono il tuo amico Asso. Asso? Asso, ma cos'hai impazzito? Chiamarmi alle due di notte? Senti, Luigi, dovresti farmi un favore. Dirmi a quanto ammonta il mio conto. Come il suo conto? Asso, ma non si ricorda che ha ritirato tutto questa mattina? Lei non ha una lira. Tre miliardi e otto. Onestamente pensavo di più. Ma quali miliardi? Asso, lei non ha una lira. Lei non ha una lira. Rilancio di tre miliardi e otto, non ho altro. Senti, Luigi, fammi una cortesia. Fai un salto in banca, preleva tutto quello che ho e portamelo immediatamente. Grazie. Hai diciotto minuti per pensarci. Grazie a tutti. Passo. Vai a avvisare Morgan che i soldi non servono più. D'accordo. Va bene. Questo piatto è tuo. Ma levami una curiosità. Io avevo quattro donne. E tu? Tre sette. Vuoi scherzare? Sì, ne avevo due. A me tre carte. Io una. Io una. più queste. Tutto quello che ero. Hai diciotto minuti per pensarci. Ho, be Hell. Poi. Ho, be a. Entra, io devo andare al cerisone. Poi. È Vigしょ. Ho, be. Ho, dobbiamo fermare il vino. Ho, be. Ho. Ho, be. Ho, be. Ho, be. Ho, be. Ho, be. Ho, be. Ho. Ho, be. Vedo Scalla mancata Due re Questo è proprio un maestro Come hai fatto a capire che io blefavo E' questione d'orecchio